Ecco, è partita la sessione di Giulietta. Ciao Monica, Monichetta. Ciao, Lucetto. Benetto, iniziametto questa sessionetta per Giulietta Masina. Un po' le assomiglia anche. 5, 4, 3, 2, 1. Mi appare come sotto forma di cartone animato. Una piccolissima Giulietta, una bambina dell'età di 6-7 anni, sotto forma di cartone animato, che si ripara sotto un fungo, poi che gioca con un cagnolino, che ha tante avventure da fare. Lei ha proprio voglia di recuperare ehm, questa bambina dentro di sé. Ti dà l'autorizzazione? Sì, mi fa vedere tipo che vuole andare a pesca. Pescare nel lago, nelle profondità del lago, ciò che la fa stare bene e noi possiamo aiutarla in questa pesca. Bene, vibrazione. 17 miliardi, Consapevolezza. 150, Quantità di anima. 43, Vite. 1976, Cervello. 8.7, 8.8, Suscettibilità ipnotica. 33, 34. Va bene. Giulietta ha visto tutti i video. A quanto vibrerebbe se non ne avesse visto neanche uno dei nostri? Eh, proprio poco. Siamo nell'ordine dei milioni, non dei miliardi. Giulietta ha fatto una sessione col tronista, 2 anzi. A quanto vibrerebbe se non le avesse fatte, invece di 17? No, questo non lo vedo che influisce, perché è come se le avesse già smaltite. Ok, 150 di consapevolezza. Quanto di questo 150 deriva da quell'esperienza con quel signore? Per assurdo qualcosa ha imparato. Mi dà tipo 6%. Che ha una guida e che le guide sono importanti? No, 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 non questo, ha imparato delle cose di sé, cioè che lei è capace di vedere, di comprendere, di discernere e quindi Impara- di scartare. Da cosa guardarsi ha imparato. Eh sì. Mm. Progetto di Giulietta. Pane secco a colazione. È come se lei dal mattino iniziasse in un certo senso a colpevolizzarsi, no? Quindi rappresentato dal pane secco. Si attribuisce tutta una serie di colpe, di responsabilità che in realtà non le appartengono. Però appunto fin dall'inizio della giornata è come se diventasse un po' così, ehm, una colpevolizzazione, quindi anche un po' una rinuncia, no? Un sacrificio. Entità eteriche. Allora, le entità eteriche sono proprio all'insegna della dualità. La sua vita è all'insegna della dualità e le sue entità lo mostrano. Infatti mi mostra un serpente che ha due teste, poi mi mostra un rapace che è bianco e nero e poi mi mostra come insettoidi due, una mantide e una formica. E poi mi dice 2 come secondo universo e mi fa vedere Moloch. Perché per certi aspetti lei è ancora ferma a quando era bambina e Moloch è proprio
insomma, no? Molto attaccato ai bambini. Mhm. Basta. 3 DL e poi sì, basta. Entità mentali. Allora, la prima me la chiama voglia di casa mia. Credo che sia un livello tipo 3, a volte 4. Come se avesse bisogno di trovare veramente la sua casa. Non inteso ovviamente come casa fisica, come il luogo in cui stare bene, essere davvero a proprio agio, Mm. sentirsi al sicuro. L'altra entità mentale si chiama forbice. Allora, al momento attuale come livello è 4-5. In passato, per esempio, poteva anche essere molto più alta, ha raggiunto le vette di 8. Mi fa vedere proprio come questa forbice, che di fatto è un'unica lama, e poi Mhm. si separa in 2 lame. E quindi sempre l'idea in un certo senso del 2 e della separazione e del taglio. Un 2 che spesso fa soffrire. Poi, Poi l'altra è allora mi viene come una specie di sotto forma di litania religiosa. Credo in te, Padre Onnipotente. mm. E che si riferisce in parte sia, anche se di quello si è abbastanza liberata, di tutto quello che è il suo passato religioso, però è come se non si fosse liberata da questo vincolo forte con il padre, quindi il Padre Onnipotente sia da leggersi in chiave Dio religioso, ma meno, e invece te Padre Onnipotente come il proprio padre, padre Come con cui ha avuto un rapporto molto ambivalente. padre onnipotente la chiamiamo? Credo in te, Padre Onnipotente. Livello? Penso 6. Impianti. Allora, c'è una visiera, un cappello a visiera, diciamo, che le crea una sorta di ombra per cui non riesce a vedere con chiarezza. E poi mi fa vedere come una specie di fascia contenitiva che le stringe forte forte il petto. Un Mhm. po' anche quella cosa, cioè il petto inteso come cassa toracica, ma il petto un po' anche inteso come seno, come se in realtà lei abbia un po' fatto fatica a diventare donna, è rimasta molto in una dimensione bimba. Stessa cosa, stessa fascia contenitiva che riduce l'espressione nella zona dei genitali. Sempre per il fatto che forse lei non ha vissuto davvero la dimensione di donna, di femminilità, anche la parte, diciamo così, della sessualità, mh, è stata molto compressa. Mm? Una fascia simile la vedo poi sul dorso del piede destro, che rimane come incollato a terra, di modo che lei non può fare un passo davvero deciso, un cambiamento davvero importante, il cosiddetto primo passo, che farebbe Mhm. appunto con il piede destro. Eh? Qualcosa ai denti, non so se lei ha avuto a più riprese problemi ai Sì, denti, perché tutta la ecco, vita. vedo, ecco bene, no, Sì. bene, no? Era per dire, sì, impianto ai denti. Ok, prima di andare avanti, quando hai detto Moloch, Giulietta ha fatto la faccia come dire, ah, accidenti, cavolo. Questa è una cosa importantissima, Giulietta, che hai visto tutte le sessioni 2 volte ogni sessione. Non esiste nessuna entità che sia grave, perché sono tutte sotto di te. Quindi avere paura di qualcuno che è sotto di te, che hai creato tu, che è il tuo schiavo, che è il tuo mezzo di
ottenimento di determinati risultati è la più grande cazzata che tu puoi fare. Tu sei una signora non più giovanissima, ma molto arzilla e pimpante, che non ha niente di cui temere. Ti senti debole? Ti senti vittima? No. In piano eterico tu continui a rimanere la dea e la capa suprema di tutto quello che ti succede. Moloch, gran risata. E tra 2 secondi ti sei già dimenticata che è nelle tue eteriche. Perché non è importante, non è una preoccupazione. Allora, il serpente sì, Moloch, cavoli, allora sono collegata ai diavoli. No, non ce ne frega niente. È una cosa importantissima questa. Ma io sono depressa, non importa, anche se sei depressa, il che è tutto da vedere, perché a me non sembri una persona depressa, ma in ogni caso, vabbè. Ed Moloch non è niente. È qualcosa nel momento in cui ha un'anima, ha un subliminale. Ha un subliminale Moloch, Monica? No. Ok. Cinema. Qui c'è tanto, in questa sessione c'è tanto degli altri. Io semplificherei sorella, figlia, parenti, amiche. Oh, arrivano? La figlia si è alzata da poco, un po' assonnata, un po' che ancora non si è preparata, diciamo, no? Comunque arriva. Viene. Sì. Mm. Scusami, quindi la figlia, Sorella, sorella, no, no, sorella proprio, non so come dirti, un altro è mondo. proprio come un'altra dimensione, sì, sì, sì. Parenti, ne arrivano un po'? Ne vedo due, più Ami- giovani di lei, più Amiche, giovani di Giulietta. specialmente le due del condominio con cui ha legato ma che non sopporta. Una delle due sì, La più grande o la più giovane? giovane, Non hanno la stessa età, vero, Giulietta? No. però più o meno sono tutte coetanee. Sì. Allora direi di basarci sull'aspetto, perché quando avevi detto la più giovane, capito, quella che ha l'aspetto più No, no, vabbè, giovane. ma possono anche avere la stessa età, lo stesso anno di nascita, ma la data sarà impossibile che sia la stessa e l'ora nemmeno, quindi comunque ci sarà una più giovane e una più anziana. Bene, hai detto la più giovane Mm. e l'altra non c'è. E l'altra è come se si aspettasse che questa le riferirà. Comodo. Portale aureo, subito. Ex insegnante elementare. Giulietta ha già molti alunni, lei lo sa, che sono passati di là. Chiamiamoli tutti gli alunni di Giulietta. Mm, qualcuno può essere qualcuno morto. Allora, dunque, perché quello che vedo è una siringa. Non so se è tipo legato all'overdose. O Alcini? Esatto, perché quello che vedo è solo un'iniezione. Secondo me Cini, perché tutti 40-50 anni, beccato lì soprattutto. Mm. Allora, può darsi che sia corretto quello che dici perché vedo l'immagine di un medico, quindi sì, può essere questo. Anche se io non credo che lei avesse più rapporti, vero, con loro, perché è come se non li vedessi tanto No, no. legati. Esatto, non li vedo tanto legati a lei, no? Bene, io voglio fare un lavoro su Giulietta oggi, quindi gli alunni sono chiamati, vanno nel portale Aureo, mi dici quanti ne arrivano. Quelli che non rispondono a richiamo, non rispondono al richiamo. Basta, fine. Me ne vengono tre, Bene, maschi o femmine? Erano maschi o femmine? una femmina, due maschi. Perfetto. Cognati e nonni, dimmi solo se arrivano e se vanno. Ma i nonni erano già nel portale aureo. Mm.
4. Mhm. Sì, io vedo più le donne, non so, mi si mostrano un po' di più. Le nonne? Sì. Ok. Vabbè, Mm. se erano già dentro va bene, non li disturbiamo. I cognati? Quanti sono i cognati? Giulietta? 3. 3, I co- 4, 4. i cognati. Allora, no, non li vedo, sono sincera. Non li vedo. Marito? Oddio, non so perché viene una stufa, come se lui fosse vicino a una stufa. Non so se hanno avuto una stufa a un certo punto della loro vita, e lui era lì vicino alla stufa a scaldarsi. Bene, e il marito lo teniamo lì? Vuole dire qualcosa Ok. inizialmente? Non ci siamo mai parlati veramente con il cuore. Genitori, mamma e papà. La mamma mi viene come, non so, come se in vita è stata lapidata, coperta di sassi. Ecco, così questa immagine mi restituisce. Ehm, non penso una vita facile, penso una vita di pesi e anche appunto di umiliazioni, di mortificazioni, dove lei si sentiva in difficoltà a difendersi. Insultata. Sì, insultata, offesa, accusata ingiustamente, sempre criticata, sì. E il padre? Allora, ora non più, però se mi deve restituire un'immagine di quando era in vita, mi fa vedere come una specie di bomba a orologeria, un qualcosa che da un momento all'altro può esplodere. Come se proprio avesse dentro di sé una carica di dinamite esplosiva. Cosa vuole dire Giulietta alla madre? Visto che si sente in colpa per non averle mai chiesto perdono, per non averle mai detto che le voleva bene, per non averla, boh, non so, mai aiutata, non ho idea. Soprattutto che non l'ha accompagnata nel trapasso. Ecco, questo è il momento in cui lei si sente più difettosa, Giulietta si sente più difettosa nell'averla abbandonata nel trapasso. In realtà, se io vedo la vita di Giulietta, Giulietta è sempre stata un po' abbandonata. Se parliamo da un punto di vista emotivo, di sostegno emotivo, così, molto sola. È vero che c'era una piccola alleanza con la madre, eh, però di fatto la madre le ha dato un esempio non buono, ma di sopportazione. Ehm, e quindi di fatto le ha lasciato come eredità questo senso di rassegnazione che in Giulietta si è tradotto in depressione. In verità, il fatto che Giulietta abbia lasciato sola la mamma è stato un momento. È stato un momento? Eh no, perché ho sentito che è Ah, arrivata, sento proprio l'aria. E non so se in questo momento lo percepisce anche Giulietta, perché in genere sono in sincronia le due cose, e se lo percepisce zona capelli e fronte. Ehm, Come se in realtà sia stato non così negativo come poi lei, Giulietta, ha pensato, il fatto di non essere stata lì. Perché è come se le avesse permesso a se stessa e alla madre di maturare alcune cose importanti,
Per cui c'era bisogno che la mamma non fosse con Giulietta per maturare quelle cose. Ok, ma la madre, come la vedi? Vuole dire qualcosa? La madre appunto la vedo come un soffio d'aria, come una specie di piuma, mm, che sfiora la radice dei capelli, la fronte di Giulietta ed è come se in un certo senso le volesse cancellare tutti questi brutti pensieri. Questi pensieri in cui ogni tanto Giulietta si sente sprofondare, che sono questi sensi di colpa, ecco, questi rimproveri che lei si fa verso la madre. Ma la madre è come se glieli volesse spolverare via. Causa esoterica del disagio nel rapporto tra Giulietta ed entrambi i genitori. Allora, è come se Giulietta è una di quelle anime abbastanza rare che hanno vissuto un passaggio di energia molto importante, un'energia che poi in realtà ha riguardato l'intero pianeta. Mm? Come noi possiamo definire il passaggio dalla, chiamiamola così per semplificare, dalla terza alla quarta dimensione. Giulietta è stata immersa nella terza dimensione pienamente, dove tutto era oscuro, dove tutto era buio, dove tutto era disagio, sofferenza, obbligo, divieto, senso di colpa. In pieno lei l'ha vissuto, sia da parte della madre che dalla parte del padre. Mm. Però è una di quelle poche anime che pur avendo vissuto anche per tanti anni in tutto quello che è anche lo strascico della terza dimensione, sta riuscendo a fare il passaggio alla quarta dimensione perché sta ripulendo e comprendendo mano a mano tutto, tutto quanto il gioco. Giulietta, Giulietta, sì. tu lo stai facendo, Monica? Sì, lo sto facendo e così lo stai facendo anche tu, ma noi siamo un po' avvantaggiati perché avevamo meno energia di terza dimensione sulle spalle. Mm. Giulietta ne aveva di più. Quindi la 4D Sì. e la 5D? Ehm, allora, nella 4D ci sono poi delle, come si posso dire, degli sprofondamenti nella 5D. Mm. Mm. Mentre la terza dimensione la vedo proprio come un salto verso la quarta dimensione, ok? E la quarta e la quinta tipo si compenetrano in alcuni punti. Con delle radici, dei rami. Sì, sì, Vabbè, è depressa Giulietta? lo è stata molto. Adesso? Infatti, adesso no. Infatti io le ho chiesto, no, se poi si è sentita meglio dopo la morte del marito. Non è una colpa, sentirsi meglio dopo la morte del marito, ma perché mano a mano comprende delle cose. Mi ha fatto vedere, per esempio, che la fede nuziale si allargava di diametro e aumentava di spessore, quasi diventasse una specie di cinta muraria e all'interno di questa cinta muraria c'era Giulietta. Mm? Quindi questo matrimonio è diventato motivo per lei di isolamento, ma poi soprattutto isolamento da se stessa, quindi di depressione, di tristezza, di non essere se stessa, di maschera dopo maschera. E quando poi il marito è morto, ho visto abbassarsi questa cinta muraria, che poi è l'anello nuziale, Mhm. si è abbassata e lei sta sempre meglio. Monica sogna il marito morto, nel sogno ci litiga e si insultano. Mm. Allora, Non sembra lui.
Allora, qua mi fa vedere Moloch che ha voluto prendere le vesti del marito. Quindi ha finto di essere il marito, ma le sembianze erano esattamente le sue. Però ha avuto un comportamento di violenza e di stupro, come è in grado di avere Moloch. Ma quindi era Moloch? Sì. Ok. Bene, chiamiamo Alberto. Va nel cinema davanti al portale aureo, quindi è vivo, è morto o non viene. O non esiste, se l'ha inventato Giulietta. Allora, io penso che sia nel portale, cioè defunto, perché mi fa vedere un'immagine di quando era proprio piccolo. Secondo me aveva appena iniziato le elementari, perché mi fa vedere i quaderni compilati con le lettere. Mhm. Quindi era proprio un bambino, ragazzino. E, e vedo che si esercita a scrivere le lettere. Cosa vuole E dire a Giulietta? il batticuore era reciproco e io ero Romeo. Era non è anima gemella o fiamma? Allora, sì, io direi anima gemella. Mm. Ehm, Naturalmente erano bambini, quindi non condividevano nulla. Ehm, Era però come se fossero molto simili, molto compatibili. E Giulietta cosa vuole dire a lui, a Alberto? Ti ho pensato sempre, ti ho aspettato per tutta la vita. Però è come se avesse lui un'ottica diversa invece di questo fatto. Lui, Sì. cioè? Ehm, Come se dicesse ti sei creata un altro motivo per toglierti qualcosa. Mi sembra che lui si sia innamorato nella vita e invece lei si è preclusa l'innamoramento. Certo. Monica, sembra che le anime gemelle noi le abbiamo variabili, non variabili, comunque sono 20-30 circa, no? Nella nostra vita, non sono poche. Giulietta aveva solo quest'anima gemella, Alberto? Assolutamente no. Ok. No, lei ha Causa, stabilito che fosse così. causa esoterica della sua fissazione, allora, perché tutta la vita ha pensato all'amore da bambina, perso. Pane secco a colazione, questo è il suo progetto, questa scarsità, una cosa che non può avere. Quindi, in un certo senso anche tanto facile e altrettanto doloroso attaccarsi a un amore mai vissuto, a un uomo mai conosciuto, a un'esperienza mai avuta. E causarsi un dolore in più, uno squarcio anche nel cuore, e mi fa vedere qua l'entità mentale forbice, proprio dei tagli al cuore, no? Perché c'erano dei momenti quasi che questa sorta di malinconia, senso di perdita diventava proprio lacerante per lei, quasi come se il cuore le sanguinasse. D'altronde questo è proprio anche uno degli aspetti, della terza dimensione, il negarsi la felicità. Monica, ci sono al momento incarnate altre anime gemelle di Giulietta? E se sì, quante? Allora, una io la conosco, però Mm, la conosci anche tu. cliente? Sì, No. Mm. mi è venuto questo uomo. Poi potrebbe anche essere un'anima gemella che non sfocia nell'amore di coppia, Mm. ok? Ma in una grande intesa. Quanti sono? Allora vedo questa
perché me l'ha fatta vedere per vicinanza. Poi mi fa vedere qualcosa in Svizzera. Allora, in totale 8. Beh, Svizzera e poi mi manda al Sud Italia. esiste una fiamma fatta e finita o una fiamma che può generarsi da quest'anima gemella? Mm, Fatta e finita? No, non la vedo. E la seconda domanda? Allora, io vedo Giulietta molto incuriosita da se stessa, nel voler rammendare in un certo senso tutto quanto, nel voler risanare tutto quanto. Quindi molto concentrata su se stessa. Voler vedere anche una Giulietta diversa da quella che c'è stata, non più quella Giulietta cupa, depressa, colpevole, eccetera. Mhm. Quindi lei ha anche molto lo sguardo su di sé. Quindi potrebbe anche stabilire una relazione intensa, però la prima relazione per lei in questo momento è quella con sé. Perfetto. Causa esoterica della figlia nemica, che pretende da lei e che le crea disagio. Allora, questa figlia in qualche modo la vedo legata alla sorella di Giulietta. Mm? Come se riportasse in qualche modo il dissapore e il conflitto che c'è sempre stato fra sorelle. Mhm. Questa legame di sangue senza però essere accompagnato da un legame effettivo di cuore, in cui c'è sempre l'altro, che è la sorella oppure la figlia in questo caso, a fare sentire a Giulietta che lei non sta facendo tutto quello che va fatto, lei dovrebbe decisamente fare di più, lei però non si sta assumendo bene le responsabilità del suo ruolo. È come un perpetrare una dinamica molto simile. Quando lei effettivamente ha generato la figlia, era decisamente in quel tipo di energia lì. Mm. Mm. Causa esoterica del disagio verso le due amiche. Come se loro fossero rimaste indietro. Mm? Lei ormai ha proprio preso le distanze da quella dimensione che Giulietta ormai vede come arretrata e vede ancora immerse in questa dimensione ormai superata, loro due. E questa cosa le dà molto fastidio perché Giulietta sa di aver esitato per molti, molti, molti anni dentro quella dimensione lì, che è una dimensione proprio di fango, di soffocamento, di tristezza, di buio. E il vedere loro lì dentro è una cosa che la fa star male perché le ricorda se stessa. Causa esoterica del tic agli occhi. È come se non avesse ehm, allora, come se per molto tempo fosse rimasta al buio completo. Forse lo faceva proprio anche quando raggiungeva dei momenti di forte depressione, aveva bisogno del buio. Quando poi ha iniziato a vedere la luce, è come se i suoi occhi non riescano a sopportare costantemente la luce, quindi si devono chiudere e poi riaprire e chiudere e aprire. Vabbè, un po' di cause esoteriche di questioni fisiche. Peso al petto. L'impianto fascia che la comprime, la stringe forte, facendola sentire, oltre che oppressa, anche quasi soffocare. Glaucoma. Sempre questo discorso qua, essere usciti dal buio verso la luce. Macula. Mm, Lo stesso. La questione occhi, sì. Tiroidite. Questa è legata per esempio alla madre. Lo vedo come se
Allora, credo che ci siano state molte lacrime in questa famiglia, come la madre che ha pianto tanto, lei stessa ha pianto tanto, a volte piangeva anche per la madre, eccetera, eccetera, no? E che è come se si fosse creato, non so come spiegarti, una specie di ingolfamento di lacrime qua, in gola. Mhm. Ischemia. Non so perché mi viene fuori una sorta di solidarietà col marito. Lei si è sempre sentita in colpa nei confronti di tutti, ovviamente anche nel marito perché dentro di sé pensava a quell'altro, no? È come il produrre l'ischemia è stato un modo per, tra virgolette, punirsi, ok? Di questa mancanza, chiamiamola così, che ha avuto nei confronti del marito, cioè di amare in parallelo un altro. Neuropatia periferica. Qua me lo conduce alla forbice, mi fa vedere due, questo due continuo e mi fa vedere per esempio anche il padre nel due, che lei stessa ha definito bipolare. Mi fa vedere proprio una differenza tra il centro e la periferia, comunque dividere sempre in due le cose, come l'impossibilità di creare un'unione, un'integrazione, un'armonia. Causa esoterica, ma solo se ci interessa ancora, dell'anoressia avuta in gioventù. Ci interessa ancora. C'è ancora questa interferenza. Era è come se lei avesse immaginato che diventando sottile sarebbe potuta uscire dal proprio corpo ed andare in un'altra situazione, in un'altra famiglia, meno dolorosa. Va bene. Monica, Giulietta è una calamita per defunti? Allora, proprio calamita no, però in effetti è vero, cioè adesso per esempio mi fa vedere un po' la parete che tende al soffitto, è come se quando poi qualcuno muore, anche metti nei paraggi, sente una specie di, non so come spiegarti, come se lei fosse un confessore, no? Confessore di queste anime di disincarnati. E quindi vanno in questo confessionale che è rappresentato da Giulietta. Questo sì. Ed è vero che lei a volte è come oppressa perché, anche se lei con le orecchie non è che sente le confessioni, le confidenze, no, di questi disincarnati, a volte si sente proprio come appesantita, no, da loro, perché di fatto loro è come se stessero raccontando tutta la vita, tutti i loro patimenti. Ehm, E lei effettivamente fa quello che ha detto di fare. Riesce a alleggerirli perché loro in qualche modo si, tra virgolette, sfogano. E poi li aiuta nel passaggio verso il portale aureo. L'ha fatto quindi. Sì, però come sempre è molto più difficile farlo con i propri cari, che quindi riguardano tutto il tuo vissuto, tutti i tuoi traumi, tutti i tuoi problemi. Con esterni ovviamente è più semplici perché non c'è quel coinvolgimento che ti Certo. paralizza. Lei a volte sente che ci sono, c'è una forma anche di disagio, ok? Li manda nel portale aureo e poi si sente bene, si Certo. sente meglio. È così? Sì, sì, è così perché loro son venuti lì, a cercare in un certo senso un momento anche di condivisione, Beh, però una condivisione sfogo che a volte è un po' pesante, ecco. ok, abbiamo visto tutto. Ora siamo qui per andare avanti. Iniziamo dai genitori. È il momento di congedarsi dalla mamma. Di nuovo è come se, accarezzasse la fronte, anche se ti dico io la vedo sotto forma di piuma,
mm? La carezza alla fronte e dice no colpe, no colpe. Lei Bambina, a Giulietta, ok. sì. E lei come reagisce? Ha iniziato Giulietta ad entrare in questa modalità di no colpe, ma non è facile perché c'è stata per gran parte della sua vita. Ehm, È importante questa conferma che viene data dalla madre, no colpe, qui le colpe non esistono. La lascia andare? Sì, penso che ci sarà un lento rilascio di questa informazione in Giulietta. Padre. Mi fa vedere proprio il padre tipo che aveva i due emisferi cerebrali separati, scollegati quasi, no? E in certi momenti andava completamente in tilt. Direi che bipolare è proprio la cosa che meglio gli si adatta. Lui era proprio l'emblema della separazione, della divisione interiore, che poi ovviamente ha portato separazione dentro la famiglia. Beh, quale passaggio migliore se non quello nel portale aureo? Sì, mi fa vedere anche il viso a metà, con due espressioni diverse. Bene, entrambi nel portale aureo, se vogliono andare. Fa vedere il padre che questa viso, no, che è diviso a metà, lui se lo toglie e dice a Giulietta: ognuno di noi dovrebbe togliere ogni maschera. È come se le volesse regalare sei uno di quei cavalli a dondolo. Mhm. Mm. Che sembra in realtà preso da una giostra, è colorato. Avrei voluto vederti sorridere felice. Lo posso fare adesso. E gli lascia questo cavallo a dondolo. Ok, tutte e due dentro, mi dici come li vedi dentro la mamma e il papà. Come se avessero compreso, in un certo senso, che la loro esperienza così dura era un'unica esperienza, perché li vedo che a tratti è come se frullassero insieme, poi si separano, ok? Mi comunicano proprio questo, che loro hanno capito che l'hanno scelto loro, di fare queste esperienze insieme, senza mai di fatto allontanarsi in vita, no? Ma forzatamente portare avanti questo matrimonio molto doloroso e difficile. Il padre lo vedi ancora scisso. No, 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 assolutamente non più. Le vedo proprio come due globuli di luce. Benissimo. E la madre? Anche tra il rosa e il violetto. Ed infine il marito. Come lo vedi? Che aveva bisogno di una mamma? Possibile? Ehm, Non di una moglie? mm, mm. Una moglie mamma voleva, ok? Questo ovviamente mm, quando era in vita, perché per trasmettermi un'informazione del genere vuol dire già che qualcosa ha compreso. Ehm, Molto diversi mi fa vedere e mi ritorna quello che ha detto prima, che non si sono davvero parlati con il cuore. Mm? Ed è come se dicesse a Giulietta: non fare lo stesso errore di aggrapparti a un qualcuno che non c'è più. Perché in effetti
Quando lui c'era, Giulietta aveva il cuore verso Alberto. Mm? Adesso il marito non c'è più e Giulietta ha il cuore verso il marito che non c'è più. Mm? Ma di fatto è sempre la stessa dinamica di qualcosa che è perso. Mm? Siccome è perso, per lei ha un gran valore, non ce l'ha più. Mm. È sempre l'idea del pane secco, ok? Qualcosa comunque che le sfugge via dalle mani, che lei non può avere, che non si può meritare l'amore. E il marito la mette in guardia e dice: non fare di nuovo la stessa cosa, lasciami andare. Va nel portale aureo. Sì, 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 come se si portasse dietro una matita di legno. Perché? Vuole fare degli schizzi. Alberto è già dentro o no? Mm, secondo me è no, secondo me proprio no, perché mi fa vedere diversi luoghi fisici. Mi fa vedere anche lui, per esempio, una scuola. E poi tipo una biblioteca. Ma in che senso? È disincarnato, comunque. No? Sì. Che ti devo dire? Allora, proviamo a vedere un attimo. Non è nel portale aureo, questo lo escludo, ok? Mm. Ehm, non è così semplice vedere se è morto o se è vivo, perché potrei dirti che è molto incentrato sui ricordi, ok? Quindi questo mi potrebbe far sembrare che è morto, ma potrebbe anche essere una persona che è vivente, ma che non è nel presente, è tutta nel passato. Mhm. Non è nel portale aureo, di questo ne sono certa. Va bene. Alberto è un capitolo chiuso. Giulietta, causa esoterica di questa sessione. Cosa vuole fare la sua anima che Giulietta non ha capito con questa sessione? Microfono alla PS di Giulietta. È come se volesse farla cantare, volesse far cantare la sua anima, volesse far cantare la sua bambina interiore, volesse far cantare la stessa Giulietta. Il microfono è proprio lo strumento giusto, tipo come una canzone che racconta la sua vita, una canzone che racconta le sue emozioni ed è una canzone che lava via tutto, che ripulisce tutto e che in un certo senso spiega tutto. Ed è la canzone inventata da Giulietta stessa. E come fa? Ha un'aria di altri tempi, come canzone, perché mi sembra proprio che metta quasi un disco, 33 giri, se non sbaglio, quello più grande, Mhm. e con quasi sembra un grammofono, no? Che come se fosse già inciso, diciamo così, la canzone di Giulietta. E quindi c'è un po' un gracchiare del grammofono. Ehm, E lei ha una voce come, insomma, non so, potrei dire Nilla Pizzi, Mhm. non lo so, tipo quel timbro lì di voce. Ehm, Però non so, a tratti straziante un po' come Mario Merola, per lo squarcio di vita che riesce a dare, sincero, autentico, la descrizione della propria vita. È come Ok. se avesse delle istantanee,
dei flash di ricordi, li traduce, diciamo così, in un'immagine che per lei è carica di significato, di trasformazione. Cluster. Letti ospedalieri, mi fa vedere, tutti bianchi, sai, con le lenzuola così bianche. Perché lei è sempre stata abbastanza fissa sul pensiero della morte, della malattia, che sono un tutt'uno poi col senso di colpa, con la depressione. La depressione è una forma di morte, è una forma di morte in vita. Mm. Quindi me li fa vedere così, lettini molto essenziali, con le lenzuolina bianche. Li tiene? No, e non vuole neanche più sentire quell'odore lì tipico. Mm. Di ospedali, di malattia. È sicura di non tenerli più? Perché questo significa poi che non si può più fare come sempre. Non posso continuare a farli e disfarli questi letti. È più di 50 anni che faccio e disfo lettini. No, non è più tempo per queste cose. No, non è più tempo. E quindi che fa? E quindi li lancia, tutti insieme, contemporaneamente, dentro il portale definitivo, tutti, inclusa proprio anche gli strumenti di medicazione, perché era proprio una stanza intera, no? La stanza stessa, tutta la struttura, simile a un ospedale. Con grande decisione? Sì, anche con delle lacrime di liberazione. Ok, cosa mette qui al suo posto? È un ad eternum bottone, un bottone bellissimo, quasi da collezione, e dorato, un po' marroncino, un po' dorato. E questo è l'ad eternum, molto prezioso e allo stesso tempo anche storico, perché è tutta la sua storia purificata, valorizzata, che ha un senso profondo di apprendimento. Bene, Avatar, come lo vedi? Tutto in mezzo alle ragnatele. La sua Ovvero? vita, ma la sua vita per molto tempo è stata così, un po' ferma, immobile, fra le ragnatele, impolverata, perché è tutta quanta spostata nei ricordi, nel passato. Quindi di fatto nel presente erano solamente ragnatele che ricordavano il passato, i vari rimpianti, le accuse, le colpe, eccetera, eccetera. Voglio aria fresca, voglio aria nuova, dice Giulietta a gran voce, dentro al il grammofono che è quasi un megafono in questo momento. E butta via tutto. Butta via l'avatar, il computer, la scrivania, tutta la stanza che tra l'altro era anche arredata da vari pezzi accumulatisi nel corso degli anni. Cosa mette qui al suo posto? Mi viene tipo come se fosse un ad eternum che sembra una cerniera a lampo abbassata, una cerniera a lampo arancione, un bell'arancio carico, vitaminico direi, ecco. Mm? E da queste, i due lembi separati, no, della cerniera esce proprio come una specie di fuoco d'artificio. Ad eternum è fatto così. Benissimo. Non c'è più niente.
Questo è un lavoro che ha un valore incommensurabile, sì, sì, ho letto. Ma Giulietta ci tiene a prendere una Vic. Gliela diamo, ma è necessaria? Vibrazione, informazione e consapevolezza. Informazione ne ha già tanta, vibrazione l'abbiamo alzata con il lavoro che abbiamo appena fatto, consapevolezza ce n'è già molta. La prende la Vic? Le è arrivata sotto forma di tipo un panzerotto, mm? Perché è come se in questo momento volesse una Vic anche buona, anche confortevole, e se la merita tutta. Mhm. Vedo che è caldo questo panzerotto, è filante, ha un ottimo gusto, un'ottima mozzarella di qualità proprio. Quindi non è la pillola un po' così asettica. È arrivato il momento di gioire, di provare piacere per Giulietta, anche nel momento in cui va avanti nella sua evoluzione. È finito il sacrificio, il dolore e la colpa. L'evoluzione e il piacere possono andare di pari passo. Con questa condizione esiste ancora il serpente, il rapace, la mantide, la formica, Moloch e i 3DL. No, Voglia di casa mia, forbice, credo in te, Padre Onnipotente. no, non più. Tutta roba vecchia, passata questa. Certo, Il pane secco a colazione non c'è più, ci no. sono golosità a Mm, colazione. esatto. Impianti, No, non ci sono più. frequenze, frequenza, 226, consapevolezza, 179, PS, 54, vite, 1322, cervello, 9.2, suscettibilità ipnotica. 44. Scusa, la PS te l'ho chiesto? Sì, 54 mi sembra. Cosa così? Ok. Bene. Cosa vuole dire Giulietta a una o più persone nel cinema? Non necessariamente a tutte. Sceglie la figlia, sceglie di darle un abbraccio ed è un abbraccio che è un passaggio anche di informazione. È un abbraccio di emozione ma anche di informazione. Come se volesse far uscire la figlia da tutta quella catena di familiare. Mhm. Perché è come se le facesse vedere non c'è più la terza dimensione, non c'è più quel patto di fedeltà alla famiglia, siamo fuori. Alla sorella. Forse ci risentiremo perché mi fa vedere che ha il telefono in mano. Quindi la possibilità di ricontattarsi. All'amore. Lo vedo un amore ampio, perché mi fa vedere come in Giulietta si risvegli proprio l'amore non solamente per un uomo, l'amore anche come emozione, come sentimento nel vedere magari determinate scene intorno a sé, nel vedere anche la bellezza di alcuni oggetti, sentire proprio che vengono dall'amore della creazione che abbiamo fatto noi, tutti quanti noi. Ed il messaggio più importante, un messaggio a se stesso, stessa. Questa vita vale 100 vite.
questi ultimi anni della mia vita valgono 300 anni. Mi sto stimando e amando come non mai. Sto comprendendo l'infinito. Si può dire che una come Giulietta entra per i capelli nella 4D? Entra, certo che sì. Perché si è data da fare? Esatto. Perché è in gamba. Moltissimo. Perché io sono terrorizzato da adesso che finiamo e parliamo con Giulietta, che continua e si riprende a denigrarsi. Ma io non riesco, ma tanto io non valgo niente, ma io... È così? Come lei ascolta le altre sessioni delle altre persone 2 volte, questa Mm? sessione la ascolti 4 volte, visto che è la sua. Ok. Anche 5. Non so Che perché sei? mi dice sto numero 4. Bene. L'ascolterà 4 volte con la penna in mano, cosa che fa già. Diciamo che Giulietta non ne ha una che non va bene, Eh, se non la convinzione che lei non va bene. ma apparteneva a quella dimensione. Ci sta. Avrebbe senso per Giulietta creare dei rapporti di amicizia, anche virtuali, con persone che parlano la sua lingua, per esempio con persone che vedono le sessioni? Sì, questa persona che ti dicevo, per esempio, mi è venuta. Non so perché mi viene che ci sarebbe un buon feeling. Già Giulietta, una persona con cui parli delle sessioni? Sì, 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 c'è, ok. Perché io immagino che la vita di Giulietta si ruoti fondamentalmente intorno alle due amiche vedove, sì, quella donna là, e le amiche vedove del suo condominio, le quali parleranno di messe, di stupidaggini, di Grande Fratello e di Giletti. E Che dei Giletti, tempi passati. Giletti piace alle signore, diciamo. Ecco perché è sempre di televisione. No, no, però a Giulietta no, giustamente. Grande Giulietta. Va bene, messaggio finale a se stessa, in una parola, Felice di essere diversa. in una vibrazione. Mi viene la vibrazione del colore verde. E vedi anche qual è? Adesso 414. Ok, abbiamo finito.